tutti ragazzi, benvenuti all'interno di questo nuovo video. Come potete ben vedere, quest'oggi ci troviamo all'interno di un vero e proprio unboxing. Quest'oggi vedremo un pochettino di unboxare il microfono Blue Yeti. Infatti, se potete ben vedere gli scorsi gameplay, vi avevo detto che avrei sicuramente acquistato un nuovo microfono per migliorare la qualità audio dei miei prossimi gameplay, ed eccolo qui, è arrivato. Come potete ben vedere, sono riuscito a uscirlo direttamente dalla protezione all'interno del quale era custodito. Adesso vi faccio vedere, eccolo qui, era custodito all'interno di questo bel pacco appunto in cartone. Sono riuscito a rimuoverlo dopo tanta fatica con un bel coltello, una sciabola del 1700, e finalmente sono riuscito a tirarlo fuori. Allora, come potete ben vedere, questo microfono in tutto il suo splendore andrà a sostituire direttamente le vecchie cuffie che utilizzavo in passato. Eccole qui, guardate un po' che fighe. Ecco il microfono, ecco appunto il microfono che mi ha seguito per tutto questo tempo, però adesso verrà rimpiazzato decisamente dal nostro Blue Yeti. Mi raccomando ragazzi, fatemi sapere la vostra opinione riguardante questo microfono. Allora, sto utilizzando per adesso un metodo di registrazione abbastanza debole, ovvero un telefono al di sopra di un piccolo piedistallo, però sicuramente nei prossimi video unboxing, magari di videogame, di altri componenti inerenti all'ambito registrazione e videoludico, cercherò di migliorare quindi questo metodo di registrazione organizzandomi meglio. Quindi voi, mi raccomando, fatemi sapere la vostra opinione riguardante magari questo gameplay anche a livello grafico. Comunque, ecco il nostro Blue Yeti. Come potete ben vedere, la nostra sciabola del 1700 è pronta, già agito in passato, ha fatto fuoriuscire il nostro grande ragazzone dal pacco. Vediamo di eliminare questo po' di scotch che ancora è rimasto da questa parte. Perfetto, vediamo un pochettino di eliminarlo anche dalla parte sinistra. Molto bene. Ho preferito eliminare ragazzi il Blue Yeti direttamente da quella scatola, perché era davvero molto complicata rimuoverla direttamente da quel box, e quindi ho preferito agire direttamente su questo nostro pacco in bianco. Allora, sicuramente all'interno di questo bel pacchetto possiamo ritrovare non solo il nostro grande cavo USB che servirà per dare alimentazione al nostro microfono collegandolo decisamente al nostro PC, ma ci servirà anche, potremo trovare al suo interno anche il nostro manualetto delle istruzioni, che lo ritroviamo già qui nella parte superiore. Sicuramente tutte le istruzioni indicate ci serviranno molto per capire il funzionamento di questo microfono. Comunque eccolo qua in tutto il suo splendore. Allora, sicuramente questo è un microfono molto particolare, un microfono molto interessante, ma pesa anche abbastanza, 1,8 kg ragazzi per la precisione. Microfono a condensatore avente sicuramente delle meccaniche interne molto particolari, ed eccolo qua ragazzi, pronti a farlo fuoriuscire dalla sua protezione originale. Ed eccolo il nostro grande Blue Yeti, 2 protezioni in polistirolo appunto per renderlo appunto intatto e illeso da eventuali urti durante il trasporto. La spedizione è avvenuta davvero molto rapidamente e sono molto soddisfatto. Comunque, all'interno della nostra scatola posteriore possiamo anche notare che il nostro caro e amato Blue Yeti dispone di diverse funzionalità per la registrazione in modalità stereo, cardioid, omnidirectional e bidirectional. Queste modalità verranno analizzate sicuramente nel momento in cui parleremo del nostro microfono. Bene, vediamo di collocarlo immediatamente nella nostra sezione principale. Potete ben notare, intanto posizioniamo il nostro scatolo sul sfondo per dare un po' di sfondo anche al nostro Blue Yeti. Allora, il nostro microfono dispone, intanto analizziamo la sezione inferiore, dispone di 2 entrate, un'entrata USB nella parte sinistra e una parte ovviamente cuffia da jack 3,5 mm per introdurre la nostra cuffia all'interno di questa piccola apertura, ovviamente il nostro jack in verde, eccolo qui, proprio da questa parte, in modo tale da sentire cosa stiamo registrando, addirittura altri suoni inerenti all'ambito PC, e quindi sicuramente un'entrata molto comoda. Però ritroviamo anche la nostra entrata USB che permetterà di dare alimentazione al nostro microfono tramite la porta USB. Bene, vediamo un pochettino di ruotarlo. Sicuramente questa levetta destra è la levetta che serve appunto per rendere più snodabile il microfono, quindi vediamo di portarlo immediatamente verso l'alto, ok, per analizzare tutte le sue sfaccendature, tutte le sue caratteristiche. Ok, vediamo di metterlo un pochettino meglio, vediamo da questa parte. Allora, vediamo di sollevarlo per benino ragazzi, eccolo che arriva, è abbastanza duro. Ok, ce l'abbiamo fatta. Bene, vediamo di ricollocare nuovamente la nostra piccola rotellina al suo posto. Vediamo di farlo nella maniera migliore. Eccoci ragazzi, sono riuscito finalmente ad avvitare la nostra rotellina. Allora, possiamo vedere nella parte anteriore del nostro microfono l'icona appunto del Blue Yeti, eccola qui appunto in sfondo metallico. Certamente anche nella sezione un pochino più in basso possiamo notare l'icona del mute, un particolare
particolare pulsante in plastica che permette quindi di annullare il flusso delle onde sonore che verranno convertite in seguito in impulsi elettrici al PC, e sicuramente tramite questo pulsante avremo la possibilità di interrompere il flusso audio per quindi situazioni magari un pochettino improvvise. Inoltre abbiamo anche il guadagno del volume per quanto riguarda le cuffie, ragazzi, proprio qui in basso, sicuramente molto utile per riuscire a regolare l'audio in uscita delle nostre cuffie, quindi una particolare manovella in più che ci potrà aiutare per evitare quindi di andare sempre a spulciare nel mixer del volume. Comunque intanto possiamo anche ruotarlo, ragazzi, di 180 gradi, e notiamo che nella sezione appunto posteriore ritroviamo l'icona del volume, gain, per quanto riguarda ovviamente il microfono stesso. Aumentando la nostra piccola manovella verso destra avremo l'opportunità quindi di aumentare la sensibilità del nostro microfono, e invece ponendola verso sinistra diminuiremo la stessa. Per quanto riguarda invece questa sezione appunto dei pattern, sicuramente possiamo notare diverse icone. Allora, la prima icona a sinistra potete vedere è l'icona stereo, questa sulla sinistra, io ho selezionato cardioid per comodità. L'icona stereo, appunto prendendo il nostro grande manualone, ci permetterà non solo di registrare la nostra voce, ma anche esibizioni canore e soprattutto anche strumenti musicali, ragazzi. Infatti potete ben notare, non so se l'avete sentita, ma la nostra grande chitarrona accordata in re maggiore, soprattutto per registrazioni magari di questo genere che vi potrò magari far sentire più avanti. Comunque, per quanto riguarda invece la seconda modalità, la modalità cardioid, si ritrova appunto da questa parte, è una modalità molto interessante perché si basa sulla registrazione di, come dire, sulla registrazione unica di un'unica voce. Infatti verrà attivata esclusivamente la parte anteriore del nostro microfono, proprio da questa parte. La parte sinistra, posteriore e destra verranno mutate per concentrare la registrazione solo in questa parte davanti, in modo tale da evitare particolari suoni di sottofondo nelle parti circostanti, ed è utile anche per gli strumenti, eccolo qui al solito, ma anche per voci normali, per esempio esibizioni canore. Una modalità molto interessante anche per qualche gameplay, ragazzi. Vediamo di metterlo un pochettino più avanti il nostro caro ragazzone, guardate che figo, e spero che la luce vada anche bene, ragazzi. Questo è il primo video, mi raccomando, dovrò sicuramente migliorare sotto quest'ambito. Allora, per quanto riguarda invece la terza sezione, ovvero la sezione omnidirectional, verranno registrati tutti i suoni provenienti dalle diverse circostanze intorno al microfono, e ovviamente questa modalità è molto importante per riuscire a registrare chiamate in conferenza, ma soprattutto anche esibizioni canore. Quindi un microfono anche portatile, ragazzi, tramite una leggera pressione potrebbe essere anche staccato da questo sostegno per magari effettuare non solo registrazioni canore ma anche interviste, e stiamo parlando proprio della nostra modalità bidirectional, che è l'ultima, la quale in pratica permetterà la registrazione in modalità intervista. Chiamiamola così proprio perché verrà attivata la prima parte anteriore, la parte posteriore esclusivamente, invece la parte sinistra e la parte destra verranno mutate per intensificare quindi il valore della nostra come dire, registrazione a livello di interviste. Quindi sicuramente potrebbe essere qualcosa di molto interessante, magari per qualche Gamescom, qualcosa del genere. Potrebbe essere un microfono molto particolare, però attenzione, è un microfono molto delicato. Infatti nella parte superiore, quando l'ho aperto per la prima volta per vedere un pochino come funzionasse, ho trovato un piccolo elemento di silicio, se non sbaglio, che appunto veniva utilizzato per evitare l'umidità proprio nella parte superiore, e quindi sicuramente è un microfono molto delicato. Consiglio, ragazzi, di lasciarlo sicuramente in una parte stabile come un tavolo, qualcosa del genere. Il sostegno è molto solido, quindi sicuramente, ragazzi, è un microfono che potrebbe essere portato in giro, però sicuramente la stabilità è quello che lo caratterizza. Sicuramente il cavo USB è un cavo abbastanza lungo, saranno circa 2 metri se non sbaglio, ottime comodità anche nella, come dire, nel collegamento. Non ha bisogno di nessun software, viene collegato direttamente e installato tramite il nostro semplice cavo USB, quindi anche molto versatile nella nostra registrazione di qualsiasi suono. Adesso, ragazzi, però, bando alle ciance, andiamo direttamente a provare il nostro microfono all'interno della nostra sezione PC. Lo proveremo immediatamente adesso per vedere un pochettino tutte le sue risorse, e cercheremo quindi anche di catalogarlo come grande acquisto, soprattutto vedremo un pochettino tutte le sue caratteristiche fondamentali nel momento in cui inizieremo la registrazione. Sicuramente nei prossimi giorni, ragazzi, arriveranno dei nuovi gameplay inerenti all'ambito Rust, Formula 1, utilizzanti questo nuovo microfono
microfono che sicuramente tra poco testeremo. Quindi ragazzi, fatemi sapere le vostre opinioni per quanto riguarda questo primo unboxing. Potete vedere che mi ritrovo in maniera, lo sto registrando in maniera molto rudimentale con un semplice telefono cellulare, ma vedrò pian piano di evolvermi anche in questo campo, ma sicuramente vorrò fare anche diversi unboxing come quello di Thief che avverrà il 28 febbraio, magari anche quello di Titanfall e dei prossimi giochi che tenterò quindi di acquistare nei prossimi mesi. Comunque questo era un acquisto molto importante, vi ho detto che ha sostituito le nostre vecchie cuffie e sicuramente potrà darmi grandi soddisfazioni. Adesso ragazzi, bando alle ciance, fatemi sapere le vostre opinioni, ci becchiamo all'interno della nostra avventura direttamente su un gioco di prova, proverei magari Dota 2, un gioco abbastanza stabile, per testare la qualità del nostro microfono. Ci becchiamo tra qualche attimo ragazzi. Eccoci ragazzi con il nostro Blue Yeti, finalmente sono riuscito a collegarlo e ho collegato sia il cavo USB che il cavo 3,5 mm direttamente il jack nella parte posteriore del nostro microfono. Ho provato a collegarlo al computer ma c'era appunto qualche problemino, invece così a quanto pare sta funzionando tutto correttamente e appunto volevo provare le diverse modalità per farvi fare un pochettino un confronto con il vecchio microfono e quindi con tutte le modalità disponibili che appunto ci ritroviamo a disposizione, ovvero la modalità stereo e la modalità che state sentendo per adesso, una modalità come appunto vi ho citato nel video dell'unboxing abbastanza versatile per tutto ciò che si vuol fare, dagli strumenti musicali a un canto, addirittura a una semplice discussione in cuffia. Addirittura ritroviamo la modalità cardioid, modalità singolo per effettuare quindi registrazioni, addirittura covers di voci e sempre registrazioni con strumenti. Adesso vediamo di impostarla un attimino. Perfetto, adesso ci troviamo in modalità cardioid, una modalità più indicata alla registrazione, sarà la più usata ragazzi per registrare i prossimi gameplay. Dota 2 lo sto utilizzando solo come sfondo appunto per sfruttare Fraps, appunto non sono riuscito a collegare l'Avermedia perché avevo davvero poco tempo, quindi con Fraps riusciamo a essere molto più sbrigativi. Bene, quindi vediamo di lanciarci adesso nella penultima modalità, ovvero la modalità omnidirectional, utile per chiamate in conferenza e anche per registrazioni in orchestra, chiamiamole così, quindi esibizioni vocali. Vediamo di provarla. Eccoci, ci troviamo appunto con la terza modalità, l'omnidirectional. Vediamo se possiamo adesso spostarci mentre leggo un breve testo ragazzi. Vi leggerò la trama di un libro che appunto mi è piaciuto molto in questi ultimi giorni. Mi sposterò pian piano con la voce per vedere un pochettino come si sente il cambiamento. Allora, gli Hobbit sono o erano gente piccola, alta all'incirca la metà di noi e più bassa dei barbuti nani. Gli Hobbit non hanno barba, in loro c'è poco o niente di magico, a parte quella magia di tipo comune e quotidiano che li aiuta a sparire silenziosi e rapidi quando persone ingombranti e stupide come me e voi gli capitano intorno, con un rumore da elefante che essi sono in grado di sentire da 1 miglio di distanza. Quindi sicuramente questa era l'altra modalità. Eccoci ragazzi all'interno della modalità omnidirectional, modalità molto utile per le chiamate in conferenza, ma visto che è una modalità molto simile a quella stereo, vedrò adesso di muovermi intorno al microfono sempre dalla sedia stessa per farvi sentire un pochettino i cambiamenti di suono, di registrazione, mentre leggerò qualche breve riga di un libro sicuramente che mi è piaciuto tanto. Allora, gli Hobbit sono o erano gente piccola, alta all'incirca la metà di noi e più bassa dei barbuti nani. Gli Hobbit non hanno barba, in loro c'è poco o niente di magico, a parte quella magia di tipo comune e quotidiano che li aiuta a sparire silenziosi e rapidi quando persone ingombranti e stupide come me e voi gli capitano intorno, con un rumore da elefante che essi sono in grado di sentire a 1 miglio di distanza. Sicuramente ragazzi avete capito di che libro sto parlando, comunque l'ho preso solo come spunto per vedere un pochettino come funziona questa modalità. Sto girando intorno al microfono per vedere un po' come si sente e vedere un pochettino come mi posso regolare anche io nelle registrazioni. Adesso testeremo l'ultima modalità, che è la modalità bidirectional, utile per le interviste. Adesso la proveremo. Eccoci nella modalità bidirectional ragazzi, è una modalità che usa principalmente la parte frontale e la parte retrostante del microfono per la registrazione. Vediamo un pochettino come funziona, mi sto girando piano piano, sicuramente sentirete il suono un pochettino strano, però è normale perché sicuramente la parte sinistra e la parte destra sono mutate per registrare esclusivamente queste due parti, in modo tale la parte anteriore e la parte posteriore per facilitare quindi l'intervista, chiamiamola così. Bene ragazzi, torniamo in modalità cardioid. Eccoci in modalità cardioid ragazzi, sicuramente questa è la più utilizzata per quanto riguarda il mio ambito di registrazione. Comunque fatemi sapere che cosa ne pensate di questo nuovo microfono, che cosa ve ne è sembrato. Sicuramente è stato il mio primo unboxing, ho regolato un pochettino i mezzi che avevo a disposizione come meglio ho potuto. Comunque fatemi sapere le vostre opinioni. Al più presto cercheremo di utilizzare questo microfono appunto nei prossimi gameplay per vedere un pochettino come si comporta. Sono stato molto come dire cauto nel maneggiare questo microfono perché è un microfono molto delicato
complicato a livello interno di meccaniche. Sicuramente anche durante l'unboxing ho cercato di scuoterlo il meno possibile per evitare quindi particolari problematiche, quindi sicuramente ce la siamo cavata abbastanza bene, anche se ho distrutto lo scatolo, l'ho semi aperto con quel piccolo coltellino di Rust che avevamo appunto a portata di mano. Comunque l'ho collegato e sicuramente, anzi vediamo un pochettino, adesso farò il confronto anche con l'altro microfono, ragazzi. Poi potete anche provare potete provare a sentire un vecchio gameplay con un nuovo gameplay come questo, per esempio. Non è un gameplay, però qualcosa del genere, per vedere un pochettino le differenze che ci sono col vecchio microfono. A quanto ho sentito le parole si sentono molto più scandite e a quanto pare sembra molto più interessante anche per queste registrazioni, e anche molto utile perché non ho il fastidioso microfono accanto alla bocca che mi potrebbe causare tipo problemi quando come dire, quando appunto parlo, oppure mi cadono continuamente le cuffie, quindi così potrebbe essere un'ottima soluzione, un microfono da tavolo che sicuramente è anche trasportabile, ragazzi, però ve lo sconsiglio perché è molto delicato. Adesso ho anche fissato le due manovelle che ritrovavo appunto accanto, quelle due, ragazzi. La prima non si smuoveva completamente perché ho provato a svitarla, però sicuramente non riesce, sarà sicuramente saldata, qualcosa del genere, mentre quella destra probabilmente serve per muovere meglio il microfono e quindi sicuramente è svitabile dalla parte destra, quindi credo che funzioni così. Comunque spero, ragazzi, che questo video, non è un gameplay, questa volta è stato un unboxing, vi sia piaciuto, quindi mi raccomando fatemi sapere che cosa ne pensate tramite un bel voto o un commento. Sicuramente questo gameplay sarà un gameplay molto breve, molto rapido, verrà caricato abbastanza rapidamente, almeno lo spero, speriamo che la mia connessione regga, e comunque cercherò al più presto di fare qualche bel gameplay, magari su qualche gioco, per vedere un pochettino come va questo nuovo microfono. Non voglio dilungarmi troppo, ragazzi, quindi ci becchiamo all'interno della prossima avventura. Un grande ciao dal Blue Yeti, che è qui davanti a me, guardate che è grandioso, alto non so quanto, 12 cm, anche 15. Comunque vi salutiamo, ragazzi, ci becchiamo all'interno della prossima avventura. Ciao a tutti!